le stelle piovono su di noi, tutto sussurra e grida, sussurra amore, e a tanto amore io debbo dire. Se sapessi che ho fatto, credo di saperlo. Ma va, già lo sai. Ah, mannaggia, ma perché, perché? No, non fare così, non hai commesso peccato stanotte. Ma io lo so, sto a pensare a quello che mi sono perso fino a ora. Che bellezza, Silvestro mio, sta cosa. Io non sapevo che c'era sta cosa. Hai scoperto il sesso. A così si chiama, lo sesso. Che Dio lo benedica. Ma com'è che prima non lo conoscevo? E beh, si vede, facevo come l'antichi, mangiavo le gocce e buttavo le peli. Bello sesso, fate conto, un dolore. Ma un dolore bellissimo. E poi boom, scaffingavate, capite qua. E ma non si può raccontare. Non ci sono parole, non si può raccontare. Quante cose ho capito stanotte, Silvestro. Ti dirò, pure sul carattere degli dori, perché sti dori impari niente, ma... Evitiamo i particolari, eh. Se tu l'avessi vista stamattina quando sono venuto via, dormiva, consolazione, come su un letto di rose. Ben pareva l'angelo. Signora! Signora! Chi è? La bimba! Inconsueta visione per i miei occhi all'alba, una bimba. Ho bisogno di parlare. Beh, vieni su, va, vediamo che cosa si può fare. Che spavento. Non vorrei essere indiscreta, ma so... Beh, tutti in paese sanno che Toto ha dormito qui. Che? Dormito? Non ho mai visto nessuno così insonne e così... Dico, non sarai mica per caso la sua ragazza, eh? No, la ragazza di Toto, no? Che c'è da ridere, magari ce ne fossero, sai? Lasciatelo dire da una che modestamente se ne intende. Signora, lei che ha tanto successo con gli uomini, come si fa a farne innamorare uno? La bimba. E innamorare basta o innamorare per poi sposarlo? Mi contenterei che si accorgesse di me. Sposarlo no, non credo che sarà mai possibile. Ha già moglie, no, chiaro. Ma vede, è la sua professione piuttosto che non gli consente di sposarsi. Oh, ho capito, il solito carabiniere. Veramente? Va bene, vediamo che cosa si può fare, eh? Tu cosa ne sai del sesso? Lo conosci, lo pratichi, lo apprezzi? O sei vergine? È grave. Guarirai. Se guarirai, la verginità è come un uccellino senza coda, basta mettergliene una e prrr, vola via là per là. E il tuo spasimante è al corrente di sta disgrazia? Sì, gliel'ho confessato. Ma sei pazza? L'avrai spaventato? Perché? Tanto credo che sia vergine pure lui. Un carabiniere vergine? Figlia mia. Vabbè, tu di che segno sei? Vergine. Ma allora è vizio, Toto? Che intenzioni hai? De rimettermi in pari. Ma senti, lo dico, ma non pensi all'arca? Ma come no? Anzi, ti volevo chiedere, se potrebbe fare la stanzetta per me consolazione? Ma così per stassare un po' tranquilli, passa tu soldi di comodo proprio. Ma come tu vorresti portarla? Certo. Non è possibile. Il signore ha detto solo quelli del nostro paese. Oh, tu e il principale tuo, non fare scherzi, Se stanno messo sull'arca non ci vengono anche! Ti proibisco di parlare con questo tono. Sai chi devi la tua famosa notte? Crash, bunca, fate qua e là. A chi? Al signore.
È lui che ha operato in te questo improvviso cambiamento. Ma ricordati, il signore dà, il signore toglie. Eh no. Eh no, pietà. Sì, pietà, guardati, sì, pietà. Ma tu scherzi. Non si sa. Toto. Clementina, forse rischi di fare un grande errore. Quale? Come fai a dire? Mi piace quella donna. Mi piace quell'uomo. Se non sai nemmeno se ci potrà essere tra noi un'intesa. Come dire, sentimentale. Me consolazione, mesci un film per assai. Io gli voglio bene, tanto, tanto bene. Ma sarà proprio amore. E no? Sicuro? Sicura? Sicuro? Sei sicuro che quando c'è lei, quando guardi negli occhi di lei, senti dentro il tuo cuore suonare un violino di miele. Un violino? Sì, di miele. Che suona per me? Sì, un violino di miele che suona soltanto per te. E questo è l'amore, secondo te? Sì, questo è l'amore, secondo me. Se lo dici te? Sei sicura che quando c'è lui, quando guardi negli occhi di lui, senti qui come il mozzico d'una cavalla selvaggia. La cavalla? Sì, selvaggia. Che mozzica qui? Sì, come il mozzico d'una cavalla che mozzica qui. Secondo me è una limpida acqua che leva la sete nel cuore. L'amore. Più lo fai, più ti viene la voglia di fare l'amore. L'amore. E allora sei tu proprio sicura d'avere capito cos'è l'amore per te. L'amore è un coniglio di miele che solo violino. L'allarma del cuore, questo sono sicuro al 100% che questo è l'amore. Secondo te questo è proprio l'amore? Lo sento, lo sento, ne sono convinta al 100%. Ne sono convinta al 100%, al 1000% che questo è l'amore. L'amore per te, questo è l'amore. Secondo me sì. Questo è l'amore, secondo me. E allora, senti cosa devi fare. Cioè, devo fare. Tu vai da lei, lui, sì, eh? Grazie, si me vado volando. Grazie, vado subito. Te voglio sposare. Mi sono sbagliato. Consolazione, ma dove sta? Consolazione. Te voglio sposare. Ma che fai, piangi? Come sono collello, gagliarda come sei, chissà che cucciolata pescotelli. Un figlio, pure un figlio. Io già me lo vedo, bello come te, forte come me, furbo come te, proprio un gran figlio di puttana. Sì. Oh, ce lo sai, dopo che siamo sposati, poi vieni pure te sull'arca. Che? Vieni qua che mo te spiego, vedrai che bello viaggio di nozze sull'arca. Ma allora mi spieghi? Ma che? Hai detto arca, che è? Ah sì, e mo te spiego.
te spiego poi, va. Meglio voi, va, meglio voi.